Voi due giratevi, Giulia e Marco, Marco e Giulia, Giulia e Marco, Marco e Giulia, che dite? A lui non dice niente, ha fatto il botto. Io penso, pondero. Pensa, pensa per tolpe, prima di sparare, pensa. Prima di sparare, è una grossa, penso. E si felice! E io sono contenta! E il casco, è simpatico, si è sprizza a gioia da tutti i tuoi. Si uomo, donna, ho detto uomo. A volte mi viene da piangere, guarda. Ma che tu mi fa? Come sono? La mima. Direi. Come mi fa? Fai, riprendi lui mentre piange. Fai il mimo che piange. Fai il mimo che... Si, mi è così anche un po' oltre. Vedi, lui piange meglio. Piangi tu? E ride. I fillei, i fillei, i fillei, vedi come piangi. Vedi come piangi. No, io non piango per fillei. Oddio. Oddio. Lei non piango per fillei, muore per fillei. Oh, che, che, che. Che, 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 vabbè, basta. Ferma. Cioè, stai... Mi devi insegnare perché io non riesco a farsi come si ma neanche. Il mimo che insegna. E lascia ferma quella che non muove. La prima cosa è perché è lì. Eccolo. Bravo. Eccolo. Applauso. Ci vuole un applauso. Però devi stare lì. È come se fosse un po' loro. Ah, ma perché se faccio così, banzo. Cioè, se tu la metti avanti così, non va bene. Se invece fai così, banzo. Banzo. Lezioni di mimo su YouTube. Hai capito? Così, fissi. Ti tiri su. E ti dito. E quando tiri su, con le queste mani guardie, il mimo è come se loro vengono giù. Però in realtà non vengono giù proprio. Ah, mi dozza io. Ok, allora, il tempo è più basso. E così, c'è lì. Vai, lasciamo ne ora. Poi puoi fare la corda, guarda. Come così, destra, da, prendi, sinistra. Poi muovi la spalla, così, come se fai lo sport. E tiri. Tra, poi destra. Togli la sinistra. Ritorna in posizione. Prendi la tua corda e tiri. Eh, bravo. Fatto veloce. Ecco. Olè. Tirate. Oh, essa. Questo è l'altra cosa che faccio a TRL. Una nuova mima. La mima. La mima di Roma. Poi c'è il can can che faccio. Il giro tondo. No, dobbiamo piangere. Pianciamo. Io la chiudo con voi che piangete. Ok. Pianciamo. Pianciamo. Fattemi salire. Fattiamo a salire. Saluda. Basta. Ok. ек. Grazie a tutti.